Questo poliziotto è alto, ma questo poliziotto è più alto di lui. Lui è il più alto poliziotto che io abbia mai visto. Questa donna è bassa, ma questa donna è più bassa di lei. Lei è la donna più bassa che io abbia mai visto. Queste macchine sono a buon mercato, ma queste sono ancora più a buon mercato. Sono le macchine più a buon mercato che io abbia mai visto. Questo coltello è affilato, ma questo coltello è ancora più affilato. È il coltello più affilato che io abbia mai visto. Questa ragazza è bella, ma quest'altra ragazza è più bella. Lei è la più bella ragazza che io abbia mai visto. Questi impiegati sono pigri, ma questi impiegati sono ancora più pigri. Loro sono gli impiegati più pigri che io abbia mai visto. Questa chiesa è grande, ma quella chiesa è più grande. È la chiesa più grande che io abbia mai visto. Questo testo è facile, ma quello è più facile. È il testo più facile che io abbia mai visto. Questo coltello è spuntato, ma questo è più spuntato. È il coltello più spuntato che io abbia mai visto. Questo ragazzo è magro, ma quello è più magro. Lui è il ragazzo più magro che io abbia mai visto.